ammalarsi ammalarsi il fegato il fegato il cervello il cervello l'alcolista la frattura a causa di la polmonite la polmonite la diarrea la diarrea l'infarto cardiaco per il motivo ingrassare ingrassare essere a dieta essere a dieta stare a dieta stare a dieta dimagrire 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 la dieta la carne la carne la carne la carne magra pieno di grassi pieno di grassi pieno di grassi la modella la modella tenere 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 lussuoso lussuoso riposarsi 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 mi manca il mio ragazzo mi mancano i soldi mancare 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 perdere la testa per perdere perdere la testa per andare pazzo per andare pazzo per andare pazzo per andare pazzo per il fan il fan il tifoso il tifoso in periferia in periferia trovarsi trovarsi tra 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 la posta la posta la posta il cimitero il cimitero fra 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 essere in ritardo essere in ritardo essere in ritardo essere in anticipo essere in anticipo essere in anticipo esser in tempo essere in tempo essere laureato, essere diplomato, l'infanzia. La giovinezza, la vecchiaia, la vecchiaia, minorenne, minorenne, maggiorenne, maggiorenne, spiritoso, spiritoso, amichevole, amichevole, prudente, chiuso, chiuso, l'isola, l'isola, il fiume, il fiume, la costa, la costa, tevere, tevere, vistola, vistola, l'oceano, l'oceano, il mar baltico, il mar baltico, l'oceano Pacifico, l'oceano Pacifico, l'oceano Atlantico, l'oceano atlantico